La Bianca Torre. Un corpo, un'anima, un turbine che coinvolge le nostre anime, i nostri cuori, i nostri corpi. Un'unione terrena ma divina e sublime, sempre la prima e mai la stessa. Una necessità animale per una felicità divina. Un coronamento degno di un re per colui che ha trovato la sua regina. Il re però è partito ed erra in altri lidi, cerca gloria per sé. Per lei la felicità. Il cieco si accorge di averla accontentata, ma continua a vagare conscio della sua ricerca ormai eterna. Mai l'animo inquieto si sofferma per poco tempo, pasce tra le sue braccia sopito, anelando per un ultimo sospiro, e via ancora se ne procede. Colma il vuoto di sapere, ma mai necessità sopisce, e sempre bramoso di morte e gloria sorride. Ora lei attende il vecchio cavaliere, in grembo porta il loro frutto, con dolcezza lo coccola, con caparbietà e stoltezza attende, attende su una bianca torre invano.